caffè. Caffè. Tanto vedo qui una macchina eccezionale. Come lo possiamo? Una 3... non so, come si chiama questa macchina? Ti lo vorrei dire. È una macchina speciale, veramente, io la vedo, direi, Diciamo, automatica, sì. semiautomatica, e anche il caffè che in qualche modo fornite è particolare. Nella Abbiamo- particolarità abbiamo Eh. una forma di chicchi che per una parte è robusta e l'altra è arabica, proprio per accontentare il cliente nel servizio e nell'apprezzamento di un buon caffè per la mattina. Perché è fondamentale, guarda, a me lo insegnano ovviamente i ristoratori. L'ultimo ricordo di un ristorante è il caffè, o il dolce o il caffè. Esattamente. E certe volte mi è capitato, si esce da un ristorante dove si è mangiato benissimo, però poi il caffè è scadente e lì veramente c'è il picco più basso e dici peccato perché era veramente un bel ristorante. Qui invece, ecco lì, allora, caffè DM, giusto? Assolutamente. Che tra l'altro è bellissimo perché è un caffè padovano, giusto? E quindi Esatto, questo nella zona. ci riempie di soddisfazione perché ci A livello sono qualitativo tante torrefazioni, perché da Trieste in qua ce ne sono tantissime, ma avere a Padova una torrefazione come Caffè DM con una qualità così eccelsa è una grande soddisfazione. Anche soddisfazione. questa. Benissimo. Ecco lì, stai preparando. Vedo che anche le tazzine sono speciali Sì, tutto è marchiato Caffè DM. e ce ne sono alcune anche d'arte, c'è una collezione d'arte di Sì, DM. è una limited edition, diciamo, dell'azienda. Bellissimo, bellissimo. Bene, allora, che dire, adesso aspettiamo, ma sai che... Un buon caffè senza zucchero. Bravissimo, bravissimo, io sono di questa Benissimo. filosofia. Benissimo, quindi a favore di telecamera, ecco il mio caffè, a voi grazie dell'ospitalità. A voi della gentilezza. Si beve benissimo senza zucchero perché l'aroma e il gusto veramente sono prevalenti, sono ottimi.